Scusatemi, ditemi qualcosa. Non so che pensare, non riesco a crederci, non capisco, non capisco. Perché? E ora come faccio a dirlo ai ragazzi? Come glielo dico? Niente, niente. Non si fanno queste cose, Federico. Se almeno ti avessi salutato, ti avessi detto non lo so. Magari quando muoio ci incontreremo su qualche nuvola o in qualche altro posto. Allora, amore mio, non piangere più. Sono qui anche se non mi vedi. Anche se non mi vedi. Così rispettoso, così ligio, sembravi così responsabile e te ne sei andato così, senza dire niente, perché? Io non è colpa mia, è l'auto che mi è venuta addosso e io non ho... Tu pensi che sia giusto andarsene così all'improvviso, senza dire niente, lasciando tutto da sistemare, lasciandomi sola qui? Io lo so che sei qui. Lo so che sei qui. Smettila di giocare, no. E rispondimi, perché io ti sento. Io lo so che sei qui. Non è un gioco, sono qui, sono qui. Qualsiasi fantasma decente si metterebbe un lenzuolo addosso e mi risponderebbe. Ma tu no, sparisci come se non fosse niente. No, no, amore mio, non dire così. Qualcosa di buono ci verrà. Che errore enorme hai commesso. Hai lasciato le streghe via libera. È orribile. Troveremo una soluzione, credimi, fidati di me, ti prego. Come farò? Vi prego, Fatine, aiutatemi, fate che possa vedermi, che ci vuole! Fatine. Fatine, siete voi. Dove te ne sei andato, amore mio? È troppo per me. Non ce la faccio a sopportarlo. Ho bisogno di te. Ho bisogno di te. Flora, amore mio, non piangere più, non piangere. Flora, mio amore, questo è per te. Sei tu. Sì, amore mio. Sono io. Federico, amore. Sono pazza o tu sei no, qua? Sì, sei un po' pazzo, ma io qua. Sono qua, sì, sono qua. Lo sapevo che saresti venuto, lo sentivo che saresti tornato. Hai visto mia madre e i tuoi genitori? No, vi siete visti? Non ancora. Perché non sei tornato prima? Ti voglio dire una cosa. Cosa? Io e i ragazzi stiamo bene. Lo so già. Stiamo bene. Lo so già. E ti volevo chiedere come faccio a sentirti. Non essere così chiacchierone, amore mio. Lasciami parlare, anche se solo per un poco, ok? Un pochissimo, sì. Parla tu, d'accordo. Va bene, parliamo. Ascolta una cosa. Stai attenta. Ora mi puoi vedere, però non so se potrà accadere ancora. Verrò da te. No. Verrò no, da no, te, Flor, per vedere. Flor, non lasciarmi. No. Sì. No, Flor, ti prego. Tu devi amare. Tu devi continuare ad amare. Sì. Sì? Beh, sì. Oltre tutte le parole... Oltre tutti i momenti che abbiamo vissuto, oltre i corpi, oltre me e te, oltre tutto, l'unica cosa che conta, credimi, è questo amore che noi due proviamo. Non lo negare, mai, e non lo perderai. Mai, mai. Flora, credimi, da dove sono ti posso assicurare che la cosa più importante è l'amore. Sì. Sì? Sì. Mi credi? Mi prenderò cura dei tuoi fratelli. Per favore, sì. È quello che ti volevo chiedere. E loro hanno bisogno che tu stia bene. Sì. Perché io ho questo bene. Loro hanno bisogno di te. Sì, farò forte per loro. Non li dovrai abbandonare. No, lo so che non lo farai. Non lo farò lo mai. So che non lo li abbandonerò. Sì, lo so, ma bada che ci saranno momenti... Sì, arrivo. Ci saranno momenti difficili perché... Sì. Amore, perché te ne sei andato? Perché ti giuro che l'ammazzerei. Flor, su, pensaci. Pensa questo. Il nostro amore è...
veramente indistruttibile. Quindi prima o poi vincerà. Credimi. Ci sarà un finale felice, io te lo prometto, Flor. Sì. Amore mio grande, ricordatelo sempre. Ci sarà un finale felice. Sì. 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 Ti credo. Un finale felice.